Trasferta vitale per il Vado Legnano, primo tempo frizzante nell'Interland milanese con il diagonale di Brusa per i padroni di casa fuori di poco e con la conclusione di Boiga per i vadesi che prende il giro sbagliato rispetto alla porta. Minuto 11 e vantaggio locale, la difesa ospite si fa sorprendere su un taglio di Brusa che non arriva però sul pallone dietro di lui c'è Cocuzza che salta il portiere e deposita in rete il gol dell'1-0. La reazione del Vado è quasi immediata perché dopo la svirgolata di Tunisi che termina lato di molto, il Vado va dal dischetto per un atterramento dagli 11 metri, l'ultimo arrivato Vignali, l'ex Parma è glaciale e la gara torna in parità e così finisce anche il primo tempo perché all'ultimo sospiro una doppia occasione locale non sortisce alcun effetto. Per problemi tecnici non disponiamo delle immagini del secondo tempo dove il Vado recrimina per un rigore detto più che dubbio al 94esimo minuto che costa la sconfitta alla formazione ligure.